God Save the Wine, siamo qui sul palco dell'Hard Rock, siamo qui a aspettare l'inizio del concerto, intanto ci stiamo scaldando bevendo vino e questa è la novità di stasera. Veronica, grazie a te e agli altri produttori che ci hanno portato il vino nel tempio della birra e del bere miscelato, perché non è detto che si debba avere per forza la birra, anche il vino è rock, però spieghiamolo a chi ci segue perché questo concetto non è chiaro. Allora, innanzitutto grazie a te per averci permesso di essere qua a questo meraviglioso evento in questa bellissima location. E il vino è rock perché il vino e il rock ti lasciano addosso la stessa sensazione di benessere e di libertà. È come quella quando si va a un concerto, no? Che uno si mette una maglietta invece la solita camicia e si lascia andare. Però esatto, questo direi che nella vita che abbiamo oggi molto stressante e piena, la sensazione di libertà è un brivido che a volte non ha prezzo. Guarda, lavorare nelle nostre aziende in campagna immersi nella natura è forse una delle cose più rock che c'è in questo momento. Anche parecchio trasgressivo perché nessuno vuole farlo. Ecco, è come il vostro chiaramente il prodotto più famoso, più rappresentativo, il Morellino, appunto Fattoria San Felo. Ecco, una canzone che lo rappresenti bene. Allora, noi siamo un'azienda molto giovane, fondata da poco, dal 2001, e la canzone che credo ci si addica di più è quella degli AC/DC, It's a Long Way to the Top. E la strada è sicuramente lunga, ma noi ce la mettiamo tutta per arrivare al top. Noi facciamo tutti